Abbastanza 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 Cibo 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 Lui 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 Diario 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 Di spessore Di spessore Di spessore Di spessore Introdurre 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 Sì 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 Eccellente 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 Io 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 Abbastanza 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 Cibo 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 Diario Dispessore Dispessore Introdurre Introdurre Sì Sì Eccellente Piangere Io Io Disco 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 Cavallo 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 Diventare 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 Giro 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 Gatto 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 Pranzo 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 Carta geografica Carta geografica Mese Carta geografica Mese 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 Chiamata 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 Perdere perdere disco cavallo cavallo diventare diventare giro gatto gatto pranzo pranzo carta geografica mese mese chiamata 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 perdere perdere cugino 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 insalata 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 iari iari frutta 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 giardino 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 battere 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 aperto cane cane scatola scatola scimmia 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 cugino cugino insalata insalata ieri ieri frutta frutta giardino giardino battere battere aperto aperto cane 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 scatola scatola scimmia scimmia film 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 casa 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 dare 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 Basso Trascorrere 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 Uovo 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 Calcio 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 Impaurito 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 Spazio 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 Casa. Dare. Dare. Basso. Basso. Trascorrere. Trascorrere. Uovo. Uovo. Calcio. Calcio. Impaurito. Impaurito. Spazio. Spazio. Poi. Poi. Condurre. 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 Forma. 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 Prendere. Condurre. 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 con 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 sopra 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 gratuito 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 guanto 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 mondo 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 grido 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato condurre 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 forma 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 prendere prendere con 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 condurre sopra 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 gratuito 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 guanto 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 carico a buon a buon mercato Pome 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 Animale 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 Scemo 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 Piatto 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 Le scale Le scale Le scale Le scale Le scale Genere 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 Pratica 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 Tulipano Tulipano Ombrello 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 Affamato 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 Come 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 Animale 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 Scemo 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 Piatto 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 Le scale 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 Ombrello Affamato Copia Copia Chiave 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 Carta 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 Aspettare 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 La neve La neve La neve La neve Dimenticare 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 Facile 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 Banana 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 Figlio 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 Super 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 Mercato Super Super Mercato Copia. Copia. Chiave. Chiave. Carta. Carta. Aspettare. Aspettare. La neve. La neve. Dimenticare. Dimenticare. Facile. Facile. Banana. Banana. Figlio. Figlio. Supermercato. Supermercato. Soffio. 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 Mezzo. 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 Viaggio. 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 Unela. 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 Piccolo. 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 Spalla. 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 Guarda. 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 Indossare. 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 in giro in giro in giro in giro opportunità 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 soffio soffio mezzo mezzo viaggio viaggio mezzo mela piccolo piccolo spalla spalla guarda guarda indossare indossare in giro in giro in giro in giro opportunità opportunità capire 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 fratello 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 bandiera caldo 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 fratello mizzo fratello fratello è fratello S.O. Astuccio. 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 Minuto. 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 Finestra. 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 Squadra. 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 Capire. Capire. Fratello. Fratello. Bandiera. Bandiera. Caldo. Caldo. Formaggio. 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 S.O. S.O. Astuccio. Astuccio. Minuto. Minuto. Finestra. Finestra. Squadra. Squadra. Centro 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 Vacanza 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 Lettera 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 Scuola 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 Svegliare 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 Metà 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 Marrone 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 Sinistra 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 Ponte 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 Centro Centro Vacanza Lettera Scuola Scuola Svegliare Svegliare Metà Metà Famoso Marrone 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 Sinistra Sinistra Ponte Ponte Tubo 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 Maiale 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 Uva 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 Perconte Ponte Preparazione Ala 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 suono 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 a a a a ottenere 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 chiesa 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 tubo tubo maiale maiale pronto pronto uva uva televisione televisione ahala ahala suono suono a a a ottenere ottenere chiesa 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 tigre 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 scuza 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 nota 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 rizo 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 est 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 succo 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 argento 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 Patata Tigre Tigre Scusa Nota Riso Riso Alcuni Alcuni Est Est Succo Succo Argento Argento Accanto Patata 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 Luminosa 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 Stanco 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 Stada Stada Blu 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 chiuso chiuso superiore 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 abiti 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 attraversare attraversare luminosa luminosa mettere mettere stanco stanco strada strada blu blu quale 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 chiuso chiuso quale quale con abiti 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 foglio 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 piace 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 spesso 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 pace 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 coltello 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 stupido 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 guidare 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 mille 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 verdi verde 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 in profondità in profondità in profondità in profondità in profondità foglio foglio piace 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 spesso spesso pace pace coltello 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 stupido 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 guidare guidare Mille Mille Verde Verde In profondità In profondità Amore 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 Ciao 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 Bastone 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 Fino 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 Cucinare Angolo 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 Bisogno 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 Ragazzo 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 Stem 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 Vapore Vapore Gusto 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 Tempio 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 Bella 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 Mangiare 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 Stazione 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 Arancia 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 Presto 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 Spiagge Rossio Razzo Vapore Vapore Gusto Gusto Tempio Tempio Bella Bella Mangiare Mangiare Stazione Stazione Arancia Arancia Presto Presto Spiagge Spiagge Dove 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 Sale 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 Venire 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 Nuo Nuovo Nuovo Flott Montagna Montagna Domani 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 Camera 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 Impostato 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 Rifiuto Rifiuto Dove Dove Sale Sal Venire Venire Nuovo Lagro Lagro Montagna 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 Domani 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 Camera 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 Impostato Impostato Borsa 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 pochi solo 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 centinaio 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 persone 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 nascondere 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 pecora pecora stretto aereo bene bene borsa borsa pochi pochi solo centinaio persone persone nascondere nascondere pecora pecora stretto stretto aereo aereo bene bene gamba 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 nonna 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 pasto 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 notte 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 collina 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 ragazza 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 oggi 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 tasca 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 posto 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 sedere posto sedere posto sedere menzogna mentone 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 gamba gamba mentone nonna pasto notte collina collina ragazza ragazza oggi oggi tasca tasca posto sedere posto sedere menzogna menzogna linea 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 milione olio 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 modo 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 ufficio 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 asciutto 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 a pericoloso e pericoloso a pericoloso Linea Linea Milione Milione Olio Olio Modo Modo Volare Volare Ufficio Ufficio Asciutto Asciutto Tenere Tenere Pericoloso Pericoloso Grigio Grigio Medico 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 Passaggio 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 Figlio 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 Chitarra chitarra bruciare giù una volta una volta vero vero signora fortunato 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 medico medico passaggio passaggio figlia figlia chitarra chitarra bruciare bruciare giù giù una volta una volta una volta una volta vero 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 signora signora fortunato fortunato dente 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 grande capelli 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 vestito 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 copa camminare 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 Esempio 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 Taglia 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 Riempire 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 Polizia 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 Dente Dente Grande Grande Capelli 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 Indirizzo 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 Vestito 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 Esempio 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 Taglia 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 Riempire Riempire Polizia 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 Luna Palloncino Palloncino Acquistare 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 Colore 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 Male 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 In Ritardo In Ritardo In Ritardo Pilota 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 Largo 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 Erba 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 Potrebbe Potrebbe Luna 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 Palloncino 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 Acquistare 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 Colore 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 Male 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 In Ritardo In Ritardo Club Fileto Pi士 Pirata Presidente Palloncino Anal Una Palloncino Palloncino giovane chiedere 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 il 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 inviare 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 pesante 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 noi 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 studia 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 motore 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 ucce uccello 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 Morire. Giovane. Giovane. Chiedere. Chiedere. Il. Il. Inviare. Inviare. Pesante. Pesante. Noi. Noi. Studia. Studia. Motore. Motore. Uccello. Uccello. Morire. Morire. Hamburguer. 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 Parola. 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 Deve. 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 Odiare. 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 Pino. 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 Fiore. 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 Forte. Età. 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 Forte. Forte. forte morto barca barca hamburger parola parola deve deve odiare odiare pino pino fiore fiore età età forte forte morto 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 barca barca maglione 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 crema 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 gioco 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 i soldi i soldi occupato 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 prima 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 lezione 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 gesso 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 mostrare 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 fragments Fragola Maglione Maglione Crema Crema Gioco Gioco I soldi I soldi Occupato I soldi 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 Mostrare Fragola Arrendere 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 Cestino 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 Fuoco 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 Sì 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 Veloce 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 Parite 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 Corto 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 Maniglia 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 Bambino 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 Fare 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 Rendere Rendere Cestino Cestino Fuoco Fuoco Sì Sì Veloce Veloce Parete Parete Corto Corto Maniglia Maniglia Bambino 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 Fare Fare Tirare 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 Fino a Violino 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 Perdono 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 Malato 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 Odore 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 Combattimento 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 Quando Ora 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 Quando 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 Finire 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 Tirare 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 Fino a Fino a Fino a Violino Violino L Per Stiamo Sfinto Tornare Per Stimicare Per Stimicare Per Stimicare Per Stimicare Per Stile Per Est teenager Aldar Meditare odore odore combattimento combattimento ora ora quando quando finire finire disegnare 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 punto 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 capotto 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 insieme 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 rosa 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 femmalina arcobaleno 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 Delfino Taglio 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 Scrivi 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 Dolce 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 Disegnare Disegnare Punto Punto Cappotto Cappotto Insieme Insieme Rosa Rosa Arcobaleno Arcobaleno Delfino Delfino Taglio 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 Scrivi Scrivi Dolce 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 Rompere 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 Pagina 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 Aria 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 guerra sentire spazzola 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 isola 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 piacere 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 signore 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 marzo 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 pagina aria aria guerra guerra sentire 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 spazzola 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 isola gal isola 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 piacere piacere il asb tu ai marzo marzo il prossimo il prossimo il prossimo il prossimo cerchio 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 fissare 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 pulsante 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 essere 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 uccidere uccidere capitale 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 e e e e campo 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 madre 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 il prossimo il prossimo cerchio cerchio fissare fissare pulsante essere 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 uccidere uccidere capitale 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 e e e e campo campo madre e e e matita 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 pesce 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 scarpa compagna di classe compagna di classe bagnato simpatico simpatico molto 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 panchina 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 cancello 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 buco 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 matita matita pesce pesce scarpa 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 compagna di classe compagna di classe bagnato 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 simpatico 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 panchina cancello cancello buco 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 memorizzare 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 stesso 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 spingere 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 viso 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 camicia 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 qui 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 roccia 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 hanno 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 eccitare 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 Pollo Pollo Memorizzare Memorizzare Stesso Stesso Spingere Spingere Viso Viso Camicia Qui Qui Roccia Roccia Hanno Hanno Eccitare Eccitare Tutti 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 Zio Pane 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 Sorella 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 Pazzo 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 cosa? tazza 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 tutti tutti zio pane pane forchetta forchetta sorella sorella pazzo pazzo questo questo altro altro cosa cosa tazza tazza giallo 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 ascolta cartello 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 la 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 il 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 è il il crescere sempre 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 in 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 regina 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 sotto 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 torta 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 giallo giallo ascolta ascolta cartello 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 la la crescere sempre crescere sempre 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 in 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 regina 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 sotto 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 torta torta cravatta corso corso albero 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 lato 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 arrivo arrivo vuoto vuoto due volte due volte due volte due volte divertimento divertimento orecchio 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 cravatta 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 corso corso albero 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 arrivo arrivo vuoto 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 due volte due volte due volte orecchio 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 ghiaccio insegnare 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 di scrivonia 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 fatto estate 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 capitano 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 Accadere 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 Hanedra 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 Via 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 Freddo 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 Ghiaccio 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 Insegnare Insegnare Scrivonia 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 Fatto Fatto Estate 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 Capitano Capitano Accadere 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 Hanedra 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 Via Via Freddo Fatto Freddo Fatto Pastello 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 Dietro a Padre Pagare Bottiglia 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 Avere Nord Biglietto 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 Carne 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 Tubo flessibile Tubo flessibile Tubo flessibile Tubo flessibile Pastello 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 Dietro a Dietro a Padre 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 AVERE NORD NORD BIGLITTO BIGLITTO CARNE CARNE TUBO FLESSIBILLE TUBO FLESSIBILLE SOGNARE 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 NON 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 GRASSO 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 FRITTA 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 Lavoro Lavoro Contare Contare Sognare Non Non Grasso Grasso Fretta Fretta Primavera Primavera Fiume Fiume Perno Perno Lavoro Lavoro Contare Contare Lontano Lontano Permettere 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 Dizionario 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 Porta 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 comporre comporre caramella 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 stasera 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 compleanno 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 città città candela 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 r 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 re pietra triste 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 indietro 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 sera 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 leggere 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 nube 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 vicino vicino rumore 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 turno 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 posta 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 moda Nube Vicino Vicino Rumore Rumore Turno Turno Posta Molti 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 Festa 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 Morbido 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 Naso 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 Vecchio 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 Giorno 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 Tavolo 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 Lungo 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 naso vecchio vecchio giorno giorno terra terra tavolo tavolo lungo lungo speranza speranza appena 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 sia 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 mic specchio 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 escalata piazza piazza debole debole amico amico moneta moneta cura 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 appena appena sia sia specchio specchio scalata piazza scalata piazza piazza debole debole amico amico trasportare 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 moneta moneta cura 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 melone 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 ospedale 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 bambola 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 benvenuto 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 interruttore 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 sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso, sorridere visita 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 spiacente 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 dritto dritto melone melone ospedale ospedale mossa mossa bambola bambola benvenuto benvenuto interruttore interruttore sorriso, sorridere sorriso, sorridere visita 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 spiacente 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 camion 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 Riposo. Orologio. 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 Sporco. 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 Volere. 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 Piede. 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 Conoscere. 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 Contento. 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 Sud. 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 Camion. Camion. Pionoforte. Pionoforte. Riposo. Riposo. Orologio. Orologio. Sporco. Sporco. Volere. Volere. Piede. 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 sud soffitto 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 vendere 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 pensare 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 cucina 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 tavola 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 burro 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 piscina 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 classe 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 cittadina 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 soffitto soffitto vendere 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 pensare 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 Cucina Cucina Tavola Tavola Burro Burro Piscina Piscina Ogni Ogni Classe Classe Cittadina Cittadina Scorso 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 Calendario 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 Paio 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 Azienda Agricola Azienda Agricola Azienda Agricola Azienda Agricola Azienda Agricola Velocità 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 Ancora ancora ginocchio ginocchio incontrare ritorno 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 servizio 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 scorso scorso calendario calendario paio paio azienda agricola azienda agricola velocità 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 ancora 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 ginocchio ginocchio incontrare incontrare ritorno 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 servizio servizio strano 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 ridere ridere ma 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 capo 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 mattina mattina danza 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 presente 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 occhio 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 Fa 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 Raccogliere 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 Strano Strano Ridere Ridere Ma Ma Capo Capo Mattina Danza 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 Presente Presente Occhio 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 Fa Fa Raccogliere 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 Sedia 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 Risposta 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 Infermiera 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 Il Giro Il giro Il giro Il giro Storia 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 Importa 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 Libro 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 Francobollo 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 Ligna. Ligna. Sedia. Sedia. Risposta. Risposta. Solito. Solito. Infermiera. Infermiera. Il giro. Il giro. Storia. Storia. Importa. Importa. Libro. Libro. Francobollo. Francobollo. Ligna. Ligna. Pera. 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 Assetato. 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 Sposare. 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 Pura. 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 Pure. Pura. Poco. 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 Se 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 Trova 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 Nero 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 Donna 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 Pera Pera Assetato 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 Sposare Sposare Sillabare Sillabare Pure Pure Poco Poco Sì Sì Trova Trova Nero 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 Donna Donna Vivere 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 Non rosso corpo corpo tempo luce luce lotto lotto biblioteca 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 ricco ricco fumo fumo rosso corpo corpo tempo tempo telecamera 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 luce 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 lotto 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 biblioteca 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 ricco ricco fumo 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 si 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 dipingere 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 la minestra la minestra la minestra la minestra la minestra treno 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 Modificare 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 Sapone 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 Giocare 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 Sorpresa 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 Nastro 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 Sì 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 Seguire Seguire Dipingere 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 La minestra La minestra Treno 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 Modificare Modificare Sapone Sapone Giocare Sì Sì Giocare Sì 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 Aderire. Elenco. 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 Toccare. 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 O. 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 Pomodoro. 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 Vedere. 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 Restare. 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 Conservare. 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 tetto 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 problema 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 aderire aderire elenco elenco toccare toccare o o pomodoro pomodoro vedere vedere restare restare conservare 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 tetto tetto problema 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 provare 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 saltare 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 Palla Villaggio Villaggio Chi? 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 Pomeriggio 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 Righello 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 Gomna per cancellare Gomna per cancellare Gomna per cancellare Gomna per cancellare Esercizio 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 Appartamento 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 Provare Provare Saltare Saltare Palla Palla Villaggio Villaggio Chi Chi Pomeriggio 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 Esercizio Esercizio Appartamento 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 Cuore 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 Cucchiaio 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 BICICLETTA NUMERO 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 MAGRO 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 A PARTIRE DAL PIENO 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 PROFO GRUPPO GRUPPO Cucchiaio Cucchiaio Bicicletta Bicicletta Numero Numero Magro Magro A partire dal A partire dal Pieno Pieno Per Per Imparare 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 Adesso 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 Al di sopra di Giungla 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 Stufa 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 Attraverso Attraverso Dire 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 Raccontare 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 famiglia auto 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 imparare imparare adesso adesso al di sopra di al di sopra di giungla giungla stufa stufa attraverso attraverso dire dire raccontare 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 famiglia famiglia auto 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 presto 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 bellissimo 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 di fra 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 tra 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 genitore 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 collo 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 orso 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 pioggia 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 destra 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 presto presto Bellissimo, bellissimo, di, di, fra, fra, tra, tra, genitore, genitore, collo, collo, orso, orso, pioggia, pioggia, destra, destra, alto, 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 nave, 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 difficile, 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 tè, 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 tanto, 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 gruppo musicale, gruppo musicale, gruppo musicale, gruppo musicale, nome, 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 enorme, nome arrabbiato arrabbiato sciopero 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 mercato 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 alto alto nave nave difficile tè gruppo musicale nome nome arrabbiato arrabbiato sciopero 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 mercato mercato può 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 quale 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 dito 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 domanda cappello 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 diapositiva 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 Godere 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 Uso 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 Bagno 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 Sole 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 Può Può Quale Quale Dito Dito Domanda Domanda Cappello Cappello Diapositiva Diapositiva Godere Godere Uso Uso Usato Uso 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 sole escursioni a piedi escursioni a piedi escursioni a piedi escursioni a piedi bicchiere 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 muta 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 ripetere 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 mucca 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 sicuro data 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 palimento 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 Cielo Prima colazione Escursioni a piedi Bicchiere Mucca Ripetere Ripetere Bocca Sicuro Data Data Povimento Povimento Cielo Cielo Prima colazione Prima colazione Colpire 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 Autunno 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 Fine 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 Voluntà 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 Giocattolo Giocattolo Sbagliato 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 Pantaloni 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 Musica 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 Doccia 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 Colpire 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 Autunno Autunno Sbagliato Fine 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 Voluntà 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 Giocattolo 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 Sbagliato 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 cassetta cassetta pantaloni pantaloni musica musica doccia doccia silenzioso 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 tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico nazione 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 leone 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 lento Lento. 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 Tu. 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 Latte. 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 Ricorda. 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 Metropolitana. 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 Foglia. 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 Silenzioso. Silenzioso. Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Nazione. Nazione. Leone. Leone. Lento. Lento. Tu. Tu. Latte. Latte. Ricorda. Ricorda. Metropolitana. Metropolitana. Foglia. Foglia. Dovere. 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 Punto. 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 Gonna. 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 Povero. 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 Atto. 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 Giusto. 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 Catturare. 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 Bianca. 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 Gettare. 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 Manifesto. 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 Dovere. Dovere. Punto. Punto. Gettaro. Conifesto. Gettaro. Piedere. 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 Unafondo. Atto. Atto Giusto Giusto Catturare Catturare Bianca Bianca Gettare Gettare Manifesto Manifesto Negozio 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 Lei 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 Oro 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 Caffè Grazie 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 Ciotola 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 Dopo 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 Qualunque Qualunque Vincere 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 Passo Passo Negozio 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 Lei Lei Sei Oro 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 Ecco Ciotette Oro Ciotola. Dopo. Dopo. Qualunque. Qualunque. Vincere. Vincere. Passo. Passo. Pezzo. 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 Perché. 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 Mai. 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 mai cena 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 mare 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 tiro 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 calzino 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 posto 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 aroporto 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 telefono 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 pezzo pezzo perché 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 mai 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 cena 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 ma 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 t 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 telefono telefono ovest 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 verdura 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 notare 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 pulito stella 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 zucchero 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 sala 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 partire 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 fresco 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 cerbo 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 ovest ovest verdura verdura notare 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 pulito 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 stella stella parola zucchero scherbo scherbo fresco cerbo cerbo stagione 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 parlare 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 su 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 notizia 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 Tenda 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 Lieto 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 Immagine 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 Campana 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 Dormire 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 Tamburo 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 Stagione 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 Parlare Parlare Su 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 Notizia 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 Tenda Tenda Lietico Lieto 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 Yeno Immagine Campana Dormire Dormire Tamburo Tamburo Dormire E